Ciao a tutti amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami gemelli, tendenze energetiche predestinate per il mese di dicembre 2024. Abbiamo la carta del giudizio, amici dei gemelli. Può essere un periodo di presa di consapevolezza, un periodo dove arriva una visione più ampia di qualche tipo di situazione piuttosto che di relazione. È una carta di rinascita, di rinnovamento. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, trovate i link ai corsi gratuiti presenti sul canale che sono due, uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. E poi c'è anche il link per il corso di tarocchi intuitivi di livello intermedio che si terrà a gennaio 2025, quindi a breve. Io comunque nella descrizione inserisco sempre le novità, piuttosto che le promozioni, voi date un'occhiata e poi per ogni informazione aggiuntiva ragazzi mi contattate via mail. Bene, andiamo a vedere qual è l'energia disponibile, o meglio, predestinata. Partiamo con un fante di bastoni, la forza, un 7 di bastoni, un 3 di spade, un 7 di pentacoli, 3 di bastoni, asso di denari, la morte asso di coppe. Che interessante. Interessante perché terminiamo con la morte e qui voi ragazzi avete la carta del giudizio. Adesso andiamo a vedere carta per carta, cerchiamo di capire un pochettino l'energia generale, quindi vi darò come dei messaggi un po' sciolti. Dopodiché andiamo a vedere settore per settore, quindi il lavoro, l'economia, l'amore, famiglia, progetti, un po' tutto. Partiamo da questo fante di bastoni. Potrebbe rappresentare una persona o potrebbe rappresentare un'energia, un'attitudine. Andiamo a vederlo. Cavaliere di coppe e mago. Credo che il mago è una carta numero uno, qui avete due assi, però sentendo diciamo l'energia del fante di bastoni è come se ci fosse l'impulso a iniziare qualcosa. E poi vedo anche questo carro. Andiamo a vederlo. Quattro di spade. Il carro potrebbe fare riferimento a un viaggio, a un movimento o a un taglio in questo caso, ragazzi. C'è un 10 di spade e un 4 di spade. Come un muoversi da qualche situazione, ma infatti è per quello che c'è voglia di agire, c'è voglia di fare. Andiamo a vedere il 7 di bastoni. Cinque di spade e 7 di coppe. Ragazzi, lo sento un periodo un pochettino confuso, mi verrebbe da dire, dove magari avete anche energia, avete anche voglia di fare, ma è come se ci fosse qualche cosa che vi distrae lungo il cammino.
Andiamo a vedere il 3 di spade. Regina di spade. E re di coppe. Guardate ragazzi, il 3 di spade è una carta che normalmente indica una sofferenza. E vedendo anche il 7 di bastoni, penso che qualche grattacapo effettivamente potreste averlo nel mese di dicembre, da un punto di vista proprio affettivo, cioè diciamo che questa è la parte degli affetti, delle relazioni, e questa potrebbe essere vista come la parte un po' più materiale della lettura, no? Quindi il lavoro, la vita concreta. Andiamo avanti adesso, vediamo il 7 di pentacoli. Due di coppe e 8 di pentacoli. È come se si stesse aspettando con questo 7 di pentacoli o qualche tipo di accordo lavorativo, qualche tipo di movimento nel quotidiano. La cosa che mi colpisce è che abbiamo un cavaliere di coppe al contrario e un 2 di coppe al contrario. È come un'offerta, un accordo, un qualche cosa che non arriva in realtà. O che voi non vi sentite di fare probabilmente. Andiamo a vedere il 3 di bastoni. Regina di denari e 4 di bastoni, beh, queste carte mi fanno proprio ben sperare, ragazzi. Ci si sta avviando con questo 3 di bastoni a una nuova stabilità, a una nuova anche prosperità con la regina di denari. Andiamo a vedere l'asso di denari. Eremita e 2 di pentacoli. Potrebbe esserci come un nuovo inizio, mi vien da dire in solitaria, vedendo, l'eremita, ma potrebbe anche essere un viaggio introspettivo, un qualche cosa che vi fa analizzare quelli che sono i retroscena della vostra vita, piuttosto che le situazioni che continuano a ripetersi, le dinamiche. Andiamo a vedere la morte. Tre di bastoni, che avete già qui. C'è la voglia di guardare al futuro. Stella, cavaliere di pentacoli e 8 di coppe. Mm. Allora, ragazzi, è come se venisse rivisto un certo tipo di obiettivo, o semplicemente si iniziasse a guardare avanti. Qui sento molto come se qualcuno dovesse rendersi conto che tutto quello che si poteva fare in una determinata situazione o relazione è stato fatto, da qui in avanti si può solo guardare in avanti, ok? Scusate il gioco di parole, però. Ehm, Andiamo a vedere caso per caso. Allora, se siete single, io devo dire che qui potrebbe esserci una persona interessante che conoscerete a dicembre. Magari la conoscete già, ce l'avete già in testa, c'è qualche cosa che non vi convince molto, magari di questa persona piuttosto che della situazione. Non capisco se sarete voi a essere tentennanti o l'altra persona. Però ho come la sensazione che se state arrivando da una rottura
è ora di lasciarsi tutto alle spalle, è ora di ributtarsi nella mischia. Se siete in una relazione, allora, devo dire che c'è bisogno di cercare nuovi obiettivi, c'è bisogno di vedere le cose nel lungo periodo, da un punto di vista più ampio. E il mese di dicembre in questo senso vi aiuterà con la carta dell'eremita a fare una sorta di riesame delle dinamiche di comportamento che siete soliti mettere in atto e che comunque non funzionano, proprio per poterle modificare. Avete anche la morte, c'è qualche taglio qui da dover fare, ma in positivo perché poi uscite insieme all'asso di coppe, quindi è come se ci fosse un'apertura del cuore dopo. Credo che vi stiate approcciando a qualche cosa di nuovo. Potrebbe esserci anche un viaggio, magari a dicembre, abbiamo la carta del carro, abbiamo il 3 di bastoni 2 volte, quindi effettivamente ci potrebbe essere un movimento, uno spostamento. Ehm, Però ho anche la sensazione che se per caso stavate frequentando questa persona, diciamo in modo clandestino, potrebbe essere finito quel tempo e quindi diventare una cosa un pochettino più aperta, se vogliamo. Per chi è in una relazione, diciamo, da un po', ragazzi, qui ci sono dei temi da dover affrontare nel mese di dicembre, non tanto per scontrarvi, ma per comprendere l'altra persona. Qui ho proprio l'idea, che si debbano cercare nuovi obiettivi di coppia. Potrebbe, è come se aveste bisogno di progettare qualche cosa nel lungo periodo, cioè è come se fosse arrivato quel momento dove vi chiederete o voi chiederete al partner, tra 5 anni dove ci vedi? Tra 10 anni dove ci vedi? Avete la carta della morte, il 10 di spade, e la presa di consapevolezza del giudizio. Non vi nego che per qualcuno potrebbe essere arrivato il momento di lasciarsi questo partner alle spalle, perché è come se capiste che non avete lo stesso ritmo. È come se ci fossero delle cose che continuano a ripetersi, voi vi fate mille domande, mille dubbi, ma poi alla fine non siete voi. È l'altra persona che è come se non vi valutasse come giustamente meritate. E quindi sento che per qualcuno è come se fosse arrivato il momento di lasciarsi questa relazione alle spalle e di pensare ad un futuro diverso. E qui, se non prenderete la decisione, perlomeno avrete questo risveglio, perché la carta del giudizio fa riferimento alla chiamata di tipo spirituale, qualcuno che ha un momento eureka. Io dico sempre che con la carta del giudizio non si accende solo una lampadina, ma proprio un lampadario. Ok, parliamo di persone intorno a voi. Allora, io qui sinceramente ho la sensazione, adesso dipende da se voi siete figli o genitori, però potrebbero esserci degli attriti effettivamente, potrebbero esserci come delle opinioni divergenti. Ehm, Vi dico, sento anche che qualcuno potrebbe avere come dei... Allora, la parola che ho sentito è stata trambusti in famiglia, movimenti, spostamenti brevi, anche spostamenti lunghi, potrebbero essere per questioni organizzative, potrebbero essere per dei corsi. Ehm, Però comunque tutto sommato, ragazzi, diciamo, terminerete il mese con, con il fiato un po' corto, però niente di preoccupante, ecco. Mi casca l'occhio su questo 3 di spade, il 5 di spade, il 4 di spade, il 10 di spade, effettivamente. Ehm,
Da un lato mi verrebbe da dirvi occhio ai giochi mentali con il 5 di spade, occhio a raccontarvi delle favole per mantenere in piedi un qualche cosa che voi credete giusto in quel momento. Il 5 di spade quando è il contrario, adesso non c'è né diavolo, però avete altre carte di spade effettivamente, può rappresentare una manipolazione mentale. Quindi fate attenzione alle cose che potrebbero lanciare in aria, ma non dire in modo esplicito. Vi faccio un esempio di quello che intendo. Quando qualcuno ci dice, questo è un esempio classico che faccio, quindi lo riciclo fondamentalmente, due persone si stanno conoscendo e lui, perché di solito ci cascano di più le donne, ma non è detto, anche gli uomini, comunque. E lui dice: pensa come sarebbe bello vivere in montagna. E magari voi avete appena espresso il desiderio di vivere in montagna, ok? Quella è una sorta di manipolazione. Perché? Perché vi dà un gancio, vi getta un amo. Questa persona ha detto: pensa come sarebbe bello vivere in montagna. Voi avete appena espresso il desiderio di vivere in montagna e quindi vi si accendono le pupille. Ok? Ah, come sarebbe bello vivere insieme in montagna. Però la persona non ha parlato di noi, ha detto una frase in terza persona. Quindi ha fatto un'allusione in modo che voi poteste pensare, però in realtà non si è esposto, non ha preso posizione, non ha detto noi, ha lanciato lì un pensa come sarebbe bello vivere in montagna. Okay? Questa potrebbe essere anche una cosa che noi facciamo con noi stessi da soli in modo quasi inconsapevole. Però ecco, sento come l'impulso di dovervi mettere in guardia davanti a questo tipo di cose. Ok, passiamo al lavoro, ragazzi. Allora, se siete disoccupati, devo dire che non sarà uno dei mesi migliori, sinceramente. Potreste ritrovarvi, come vi posso dire, con le mani in mano per lungo periodo, ma verso la fine del mese, ragazzi, arriva una chiamata di un curriculum, ma così vecchio, che insomma venite ripescati. Una chiamata, secondo me, per un nuovo inizio lavorativo nel 2025 potrebbe proprio arrivare. Potrebbe proprio arrivare. Tenete presente che è meglio partire con il piede giusto, quindi fatevi una sorta di elenco di cose che dovete chiedere a questa persona, nel caso poi vi doveste risentire, perché deve essere tutto chiaro per entrambe. Cosa devo fare, quanto andrò a prendere, i giorni di ferie, i giorni di riposo, insomma, deve essere tutto chiaro prima di cominciare. Potrebbe essere lontano da dove voi siete, come se aveste bisogno di spostarvi. Viaggi brevi, non intendo andare via lunedì e ritornare il venerdì. Sono viaggi che si possono fare in giornata, però ecco, non è proprio così vicino. Mi fanno vedere 30, potrebbe essere 30 chilometri, per esempio. Che altro dirvi, ragazzi? Va bene, poi arriviamo alla situazione economica. Per chi invece ha già un lavoro, allora, nel caso vogliate cambiare lavoro, diciamo che dicembre può essere un buon periodo per iniziare a guardarsi intorno. Nel caso invece stiate bene nel vostro lavoro, devo dire che tutto sommato il mese passerà tranquillo, trascorrerà tranquillo. E nel caso stiate aspettando un rinnovo, non ve lo auguro, ma sinceramente non lo vedo. Vedo nuovi inizi più che rinnovi. Però, ragazzi, non ve lo auguro, nel senso spero di sbagliarmi, ecco. Spero che vi rinnovino invece il contratto.
Se siete autonomi, allora io devo dire, qui il lavoro non mancherà. Sento che ci sarà come un ok, siamo arrivati alla fine dell'anno, stabiliamo quello che funziona e quello che non funziona lo togliamo semplicemente e andiamo avanti per nuovi obiettivi. E questo potrebbe succedervi anche nel caso di collaboratori. È come se, diciamo, faceste una valutazione delle persone con cui avete lavorato e collaborato durante il 2024 e decideste con chi continuare il vostro percorso e chi invece abbandonare fondamentalmente. Però c'è come una sorta di crescita di nuove idee, nuove prospettive. Se parliamo di progetti, allora, se non li avete ancora iniziati e sono ancora un'idea, fate passare dicembre, pensateci su, dormiteci su, rivedete delle cose. Non mi sembra un buon periodo, per far partire progetti, anche se è vero che avete un mago e due assi qui, però è prematuro. Aspettate il 2025, anche perché c'è Mercurio retrogrado fino al 15 di dicembre, di solito non è mai bene far partire cose quando Mercurio è retrogrado. Ehm, Poi parliamo della parte economica. Allora, secondo me è la parte migliore di tutto, di tutta la lettura, ragazzi. Sento che c'è come o una stabilizzazione o una crescita, è come se ci fossero nuove prospettive di investimento, nuove strade da percorrere, nuovi punti di vista. È come se iniziaste anche voi a farvi la domanda: dove vedo le mie finanze tra 5-10 anni? Quanto voglio guadagnare tra 5-10 anni? Tutto sommato devo dire che nonostante le spese per il Natale, è un periodo di forte abbondanza. Vi dico che potrebbero arrivare anche dei doni inaspettati con questo asso di denaro, ok? Per quello che riguarda invece, la situazione psico-emotiva, devo dire che avete una stella al contrario, avete l'eremita, avete l'8 di coppe, avete un 4 di spade. C'è parecchio lavoro interno, c'è parecchia autoanalisi, introspezione. E vi servirà perché vi affaccerete al 2025, secondo me, con una nuova consapevolezza di voi stessi, grazie all'osservazione delle dinamiche di comportamento che mettete in atto, magari per paura, magari insomma, avete la morte alla fine della lettura. È una carta che vi permetterà di disfarvi di vecchi obiettivi che in realtà non sono tanto allineati con la vostra anima, ma magari erano allineati con il vostro ego piuttosto che con il vostro lignaggio familiare. Vi lascerete indietro la bassa autostima, vi lascerete indietro le persone che non vi valutano come in realtà voi vorreste, vi lasciate indietro tutto questo auto incolparsi, ma se avessi fatto così, e potevo fare cos'ha, ma se non avessi detto, insomma, c'è una nuova presa di consapevolezza, c'è una rinascita, avete morte e giudizio, ragazzi. Sento che inizierete il 2025 proprio con un altro sprint. mm? Vi dirigerete verso qualche cosa di bello. Tenete presente che avete anche un asso di coppe, quindi se siete single è facile che, insomma, verso la fine del mese potrebbe arrivare qualche affetto interessante. Va bene, ragazzi, andiamo a vedere ancora un paio di oracoli. Rigenerazione, carta numero 46 che ha a che vedere con la carta della morte, è una zona, diciamo, di terra ricoperta dalla lava, vedete che è ancora quasi incandescente e già nasce di nuovo la natura. È proprio lo stesso significato della morte, bisogna bruciare per concimare e per far sì che dopo la vegetazione cresca più rigogliosa. E poi abbiamo la carta numero 12, il vento cambia direzione. Allora,
Qui potrebbe essere un consiglio a non dare per scontato che le cose saranno sempre così come lo sono adesso, ok? Non precludetevi strade, nuove avventure, nuovi inizi perché dite, ma adesso non ce la faccio. Sì, adesso, però prendete l'informazione e parcheggiatela, scrivetevela in un quaderno degli appunti. Quando la situazione cambia, magari voi potete comunque andare a consultare il quaderno e iniziare qualche cosa di nuovo di quello che avevate appuntato. Non date per scontato che le cose rimarranno in un certo modo per sempre. Non date per scontato che rimarrete in una situazione di carenza per sempre o single per sempre, cioè non si sa mai nella vita. Andiamo a vedere un ultimo oracolo. Wow. Osa essere creativa. Qui fa vedere una fanciulla che dipinge le nuvole di tutti i colori. La lezione di oggi. Pensa in tutte le idee creative che hai nella tua mente ogni giorno. Quante scarti come improduttive o triviali come frivole? La guarigione ha bisogno di una creatività poco pratica e osata, che osa. L'obiettivo: osserva come rispondi alla tua voce creativa. Sei ricettiva o autocritica? È un po' quello che vi dicevo prima, non date per scontato che le cose siano come voi le vedete adesso, lo saranno per sempre. Si può cambiare nella vita, la vita è cambiamento, ok? E tutto quello che resta statico prima o poi è destinato a finire, perché in un mondo, in una civiltà che è in continua evoluzione, chi si ferma è perduto. Amici dei gemelli, spero che la lettura vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione, fatemelo comunque sapere nei commenti, che a me piace sempre leggerli. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video e per iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi una mail oppure abbonarvi al canale. La sezione degli abbonamenti ha le playlist con le copertine lilla. Se voi volete rendervi conto dei temi che sto trattando potete entrare in quelle playlist, sono anche numerate in ordine di numero, e guardare i titoli dei video. Così vi rendete conto, insomma, degli argomenti che vado via via trattando. Sto perdendo la voce. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un bellissimo dicembre, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!